E siamo al secondo giro dopo la quarantena della Madonna. Scusa? No, scusa. Amici, vuoi di hi o vuoi di ha? Campanaro, ding dong dan, ding dong dan. Prima la sicurezza, poi il divertimento e l'ingarellamento anche no. E poi si allunga le gambe perché se no mi figlia crampio ma vecchi. Questo ci mancava. Come la strada bianca, ragazzi? La strada è giusta. Mi stai dietro scardavano. A un certo punto ho visto i bernini e ero dentro, era tipo rossissimo io. Che quello che mi finisce fa una sega facendo uguale. Era grosso! Oh, l'avevo fatto te, Tu hai il numero 1. Lui è fermo, Non vedo niente, mi si appanna la visiera. Avus. Che bello, le foglie umide. Maiale. E che da... Oh, maiale, spacco la GoPro. Non lo vedete mai, ma provo a zoomare. C'è una mongolfiera. Ho un palloncino grosso, ma penso sia una mongolfiera.
devi avere sotto 20.000 euro un po' a partire da loro. No.